Grazie Senti, perché mi hai aiutato? Ma non saprei Ma quando hai detto testa di cazzo a quel testa di cazzo a tuo fratello Mi sei rimasto subito molto simpatico Io non lo so se sei un matto, un disadattato Io non lo so che caspita sei Però forse c'hai uno scopo E se posso fare qualcosa per aiutarti a raggiungerlo Beh, io ci provo Sai A volte penso che la vita Potrebbe assomigliare alla musica Un pezzo è forte E lo senti tutte le volte che vuoi E lo riascolti e migliora Si perfeziona E allora penso Batto quattro E ricomincio Uno Due Tre Quattro E ricomincio Tutto Andata da caviare va Allora Paolo sei pronto? Oggi è una bellissima giornata Ricordati Che la barca spesso sa più cosa del marinaio Tu la devi assecondare Lasciala andare Lei ti porterà sicuramente nella lotta giusta Non la contrastare Il vento arriverà più tardi Sei pronto? Puoi andare D'accordo Grazie Ciao Paolo Grazie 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 a tutti. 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 Grazie a tutti.